Buonasera a tutti, queremos comenzar un paquete prima, poate los impegnos, di TV, e te novella de oie, di 28 de Santuaini, dua missa e 20 chimbe. Bene, cominciamo diretto da una cratedda sadie, come te si presenta De Goi, le nuove sono già, come te sempre, un pacchetto pure da innanzi, sono arrivate a cucuzzare Saida, ma non di andare a scucuzzare adesso tutto. Ecco, questa è una cosa un pochino più a corso. Vediamo su sta valle che non narrata, coccolato in parte vinasa sauna, poi spalazzata da sauna in poi. 21 gradi temperatura massima, 10 gradi sa minima. Crasa, mercoledì 21 gradi al massimo, 11 minima, insomma, mezzo coccolato viene da Sasunne, che poi coccolate su tutto viene da Saschimbe e a Sasselde, ortaggi de zero, carchi guttiu de abba e nanne gai. Bene, damos a Bellanova che questa è una bella spezzina di chiesa, sportiva, bella e sportiva. Han vinto 3-1 contro la PVN Nuoro. Ale bitti volley sono tutte 6 canne, questa spezzina, quindi sono in tranne Namo su Issa a prospettiva di giocare poi si squadra Pullman adesso a bitti volley che subito sta incominciare il campionato. Arrivamos a Savaina del Suporcu, 13ª edizione. Programma lavorazione del maiale, lotteria del Suporcu, indovina il peso, a peso il morto e vinci il maiale. Biglietto euro 2. Cena a base di carne di maiale in umido e arrosto e vino a volontà. Euro 15. I bambini sotto i 10 anni non pagano. Si comunica che per ragioni di servizio il maiale premio della lotteria dovrà essere ritirato durante la serata e non vi sviluppo nessuno. Bitti sabato 1 novembre 2025 ore 18 piazza Asproni. Caderis De Vizi come organizzatore. Vabbè. Corso di informazione base, non come scritto scadenza 20 ottobre lunedì, ma este è tornato a ponere in funzione sul bando per i giovani 14 e 35 anni, durata totale 32 ore. Docente Salvatore De Logu. La partecipazione prevede l'erogazione di massimo 10 voucher destinati al pagamento del corso. Info e i moduli di iscrizione presso la biblioteca comunale. Disemolo. Andiamo da innanzi. In che veste solenne commemorazione dei caduti in guerra. Bitti martedì 4 novembre 2025. Caduti. Programma ore 11 messa, a seguire inizio cerimonia in piazza Fratelli, Preiatta, Piazza Marcato, canzone del Piave, chiamata dei caduti, il silenzio, discorso del sindaco, deposizione e benedizione della corona, inno nazionale che ne viltru. Allora, il gruppo vedette Agenzia Forestas, 32esima rimpatriata, questo è sotto, però da oggi in poi non lo poniamo in rubrica che l'abbiamo mandato già tanta via. Cinema Ariston, la femmina accabadora, la dama della buona sorte. E Cannescostu, 31 ottobre 2025, ore 20. Bitti, via De Feno 14, intervengono Francesca Pitalis, Marta Proietti Orzella, Fabrizio Galatea, chieste poi il regista. Va bene, vamo sotto questa bella cosa. Arriviamo sul giornale, Bacchisio Bandino e Gianni Pes sono cittadini onorari de Arzana. Il Consiglio Comunale ha insignito i due studiosi del riconoscimento. Le giornate di festa dedicate al porcino d'oro sono state l'occasione per assegnare un riconoscimento ai due grandi personaggi, Bacchisio Bandino, antropologo e scrittore di Bitti, e Gianni Pes,
il ricercatore studioso della longevità della cittadinanza della longevità. Sono stati onorificati della cittadinanza di Arzana. Si legge nelle motivazioni della decisione per Bandino, per Bacchieri, per aver onorato la comunità di Arzana, interpretando il pastoralismo e le zone interne come espressione viva della cultura e dell'identità sarda, e in quella di Gianni Pes per aver reso onore al nome di Arzana nel mondo attraverso le sue ricerche nella longevità e per aver contribuito con dedizione e umanità a far conoscere la nostra comunità come terra dei centenari. Va bene. Siamo scontenti del questo premio. Turismo lenta, stagione infinita. Intanto Turismo lenta è il titolo di un libro del Bacchieri Bannino. Allora, Inoc Bitti rassegna all'Ariston, sa femmina a Cabadora. Si aprirà venerdì alle 20 con il documento di Fabrizio Galatea, la femmina a Cabadora, la dama della buona morte, la nuova stagione di proiezioni e incontri con autori ed esperti di programma nel cinema Ariston di Bitti, fino al prossimo dicembre. La rassegna cinematografica dal titolo Tra vita, morte e televisione, immagini per pensare, è organizzata dal comune di Bitti in collaborazione col CEAS Tepilora, con il patrocinio di Regione e Riserva della Biosfera MABA UNESCO. Troppo lungo, l'ingresso è libero, interverranno Francesca Pitali, Marta Proieto, Stella, eccetera, eccetera. L'abbiamo già visto. Tra Inoc Puro, Bitti, documento, la femmina a Cabadora, questa è essa Nuova Sardegna, su Camulle su prima Itti, is Unione. Magia d'inverno, città preziosa all'insegna dell'Einstein Telescope, cale città in Ugoro. Pronto il calendario degli eventi dell'11ª edizione della rassegna. Allora, concluso il restauro del centro polifunzionale di Via Roma, entra nel vivo il conto alla rovescia dell'11ª edizione di Magia d'inverno, in programma da venerdì 7 novembre a domenica 9 novembre. Bello titolo, Magia d'inverno. Al centro dell'attenzione stavolta sarà l'intelligenza artificiale, la tecnologia del futuro. È il tema portante della manifestazione organizzata dall'Associazione Culturale Rosas 1945, eventi che, come sempre, mette in piedi il calendario di incontro, dibattiti e confronti tra gli stand della fiera intitolata per questo 2025 Nuoro città preziosa. Ad aprire la serie degli argomenti sarà una conferenza di presentazione il venerdì sera alle ore 18 nel locale del Museo Mann. L'indomani mattina carrella in Barbagia, raduno di auto d'epoca nel pomeriggio il taglio del nastro e l'inaugurazione dell'area espositiva. Fabio Rosas, ideatore e organizzatore della storica manifestazione cittadina, storica già è diventata. Allora, andiamo da innanzi. Vaccinazioni contro l'influenza. Da lunedì 3 parte la campagna SL. In campo i medici di base, i pediatri e gli ambulatori del territorio. Quindi tanta gente collaborata. Diverse strutture collaboreranno coinvolte tra capoluogo e provincia, medicina di famiglia, medici di famiglia mobilitati, dosi pronte. Lunedì prossimo 3 novembre dunque parte la nuova stagione della campagna di vaccinazione contro l'influenza, seguendo le indicazioni di una circolare ministeriale e gli indirizzi dell'assessorato regionale alla sanità. Il vaccino sarà somministrato
in tutti i centri vaccinali aziendali di rete sanitaria, sia centrali che periferici, attualmente attivi. Vabbè, poi iscritti in. Allora, Sardinian Link, via libera dal Ministero all'interno all'iter autorizzativo, cioè prende la pagina del esproprio del sosterrino di non beccolata su Sardinian Link. In pratica zichiti poco preso manco sul tracciato adesso che ben scomode de asse elettrico in Sardegna, ma chi ne cavolo dopo patente, che spacco induzione elettromagnetica e così via. Insomma, il progetto di Terna che prevede l'intervento sulle infrastrutture elettriche dell'isola. Il Ministero dell'Ambiente ha avviato formalmente il procedimento autorizzativo del Sardinian Link, il progetto di Terna che prevede la ricostruzione e l'ammodernamento dell'infrastruttura elettrica della Sardegna lungo un tracciato che attraversa l'isola, potenziando la capacità di trasporto tra i nodi di Codrongiano e Selarges. L'opera, per la quale la società guidata da Giuseppina di Foggia investirà circa 300 milioni di euro. Ricorda una nota della società, renderà la rete elettrica regionale più efficiente, sicura e resiliente, assicurando maggiore continuità e qualità del servizio. Ovviamente va già comitato, scontro, eccetera, eccetera. E beh, non resteranno disoccupati. Allora, banda larga, crescono gli interventi nell'isola e vabbè, noi pure dobbiamo aspettare questa famosa banda larga, il piano di Open Fiber anche nei comuni dell'interno. La Sardegna accelera sulla connessione alla fibra ottica fino a casa, FTTH. Open Fiber ha annunciato il completamento del piano banda ultralarga nell'isola attraverso un progetto che ha complessivamente interessato 134 comuni. Il piano, promosso dal Ministero delle Imprese del Made in Italy e gestito dall'Infratel Italia, prevede la realizzazione di un'infrastruttura a banda larga in oltre 6.000 comuni italiani delle cosiddette aree bianche, ovvero borghi e piccoli centri sprovvisti di connettività ultraveloce. L'infrastruttura, che rimane di proprietà pubblica, è realizzata e gestita in concessione da Open Fiber. Nei 134 comuni coinvolti nel piano BUL in Sardegna sono stati realizzati 2000 km di fibra ottica, portando la connettività in modalità FTTH a 65.000 unità immobiliari e circa 500 sedi della pubblica amministrazione. Però, chiaramente, non namurgalo nulla. Convegno, interventi di Veltroni, portavoce, Portas e Feliziani. Aumentano i casi di giovani senza vita sociale. Questa parola giapponese, Ikikomori. Fondamentale il ruolo dei docenti, persino che si tancano, conoscere per affrontare l'ikikomori, fenomeno in continua crescita anche in Sardegna, che in Italia conta 70.000 casi accertati, ma il cui valore stimato supera i 300.000. Sono i cosiddetti ragazzi invisibili, che scelgono il ritiro sociale e l'autoesclusione volontaria dalla società attraverso l'autoisolamento nella propria stanza, rifiutando scuola, lavoro e relazioni sociali. È il tema affrontato ieri durante un convegno nell'aula del Consiglio regionale. I lavori sono stati aperti, eccetera, eccetera. Andiamo da innanzi, che Orban, guerra, l'UE non conta nulla, però i sesti in UE è zappicato un sacco di miliardi a carico nostro. Premier ungherese, a Roma con Meloni, ma poi non si incanna chissà Russia. Più Europa, burattino dei russi. A voglia che il burattino. Pupazzo, ma abbiamo tanto pupazzo. La visita di Viktor Orban ha scatenato le polemiche.
La Presidente del Consiglio, Giorgia Meloni, ha ricevuto a Palazzo Chigi il Premier per un colloquio che ha consentito di mettere a fuoco le prospettive delle relazioni bilaterali e di avere uno scambio sui principali temi dell'attualità internazionale, con particolare riferimento alla situazione in Ucraina, ponendo su corvo Meiku, agli sviluppi in Medio Oriente e all'agenda europea. Ma poi si intende che dei costi, come hanno qualche cosa. Online le mie foto nuda create con l'IA, vabbè, insomma, non sei tu, è solo la cara tua, dai. La denuncia della giornalista Barra è una violenza che macchia la dignità, certo, questa è una cosa per brullarne, questa è un'offesa veramente del non credere a sal femmina, insomma, battente completamente iscassata. Orban da Meloni, l'UE non conta, la Casa Bianca conta per pacare, la Casa Bianca a Mosca, cioè che tornare che chiamano a precare a San Putin. Pensi alla pace, non ai super no, questo è Trump, l'ira di Peskov pure, Trump l'ha sanato, de gai pessa sapà che non ha sul missile. Israele revoca lo stato d'emergenza, tensioni con l'UNIFIL, l'UNIFIL è l'agenzia ONU che si è occupata di mantenere Sapacche in Libano, insomma. Israele revoca lo stato di emergenza anche al sud, nelle aree vicino alla striscia di Gaza, di fatto abolendo il regime speciale sul fronte interno. In tutto il paese, per la prima volta, dall'attacco di Hamas del 7 ottobre di 2 anni fa, mentre sul fronte nord, al confine con il Libano, dove la tregua raggiunta un anno fa con Hezbollah è stata più volte violata, è tornata la tensione con le truppe della missione di pace UNIFIL. Non funziona pure si schermo, non comprendo. Bene, che in questo abbiamo finito, si teneva de oggi, tancamo de goi e nos intendiamo storra crasa, anzi no, crasa non è possibile e quindi diamo dei pusti crasa. Ecco qua, tancamolo. Questa musichetta di Vanni Chessa, questa sigla di Tancatura. A mezzo vedere di buona tutto dai, Bizzi TV, adioso e mezzo la casa.